Ogni giorno, all'alba, fiorirai nella mia mente, oltre ogni sponda artificiale, e petali d'agosto dovrai prestare al sole, occhi ai prati, il viso d'oro e di diamante, a sabbia e sassi, che davanti al mare brillano, come brilla nell'aurora il mio pensiero, e dissolve nel giallo e nel celeste ogni rancore. Grazie a tutti.